Io amo molto il Donna Fugata Film Festival. Dentro questo castello ho visto un bell'ambiente, ma si parla anche di come usare il cinema. Poi c'è questa, come dire, area di comunità condivisa. È una manifestazione particolarissima rispetto ai classici film festival perché mescola tante cose. Quello che io penso è che sia un festival necessario. Io sono tanti anni che manco da Ragusa e trovo questo ambiente stupendo. Ormai il festival è una realtà consolidata. Ci sono tutte le potenzialità per farlo diventare un festival di grandissimo livello.